Mesdames et messieurs, signore e signori, buonasera. La Corale Grand Combin è lieta di incontrarvi questa sera e di poter proporre alcuni canti del proprio repertorio. Le premier chant est tiré du répertoire Val du Temps populaire. Il s'agit de Voici venir la nuit, proposé dans une jolie harmonisation de Lamberto Pietropoli. Le soir à la montagne, l'air se rafraîchit, les couleurs se font plus tendres et les bruits de la nature s'unissent au chant du dernier montagnard qui est resté à travailler dans sa campagne. Un chant en particulier est dédié à sa bien-aimée, tandis que les cloches résonnent en accompagnant les dernières heures de lumière. Ce tableau doux et intense de la campagne Val d'Autène est considéré un véritable hymne à notre nature. Voici venir la nuit.
Era di maggio, era il 16 di maggio, il giorno in cui Leone Sinigaglia fu arrestato dalla polizia nazista, ed è quello il giorno in cui il suo cuore cessò di battere, perché non resse a tanta violenza, non arrivò neanche ai campi di concentramento. Sinigaglia era un musicista appassionato di letteratura, di alpinismo, musicista che conobbe grandi della musica come Brahms e Dvorak. Dobbiamo a lui e alla sua anima duttile, versatile ed universale la raccolta di centinaia di canti dell'area piemontese, raccolti come fiori e posati ed adagiati in un cesto di sapienti trame fini. A voi adesso la pastora fedele. Abbiamo cantato di natura la sera in francese poco fa ed è arrivato il momento di farlo in una lingua meno conosciuta, ma tuttora parlata da circa 60.000 persone. È il romancio, una lingua retro-romanza, e cioè un sottogruppo di lingue neolatine formate dal romancio, appunto, dal ladino e dal friulano. Non si tratta propriamente di un canto popolare questo, ma è una composizione originale nata per un concorso che doveva stabilire quale fosse l'inno mancante della Svizzera di lingua romancia. Il concorso fu infatti vinto da questo brano di John Balzer Casanova, su testo di Florin Canatsias, che diventò la chanson romancia ufficiale per gli abitanti del cantone dei Grigioni. A voi, la sera spera il lac.
L'ultimo brano proposto canta di mandrie che lasciano gli alpeggi di alta quota. È il giorno della Saint Michel, lo zoo della Desarpa. Nel repertorio popolare nostrano, oltre al brano più conosciuto del canonico Jean Domaine, si ritaglia uno spazio di rilievo questo breve quadro di Amédée Pignet su testo di Vincent Vernet. Il brano si compone di due sezioni. Nella prima, la scrittura mette in luce la gioia dei pastorelli tra il suono delle acque e delle campane delle regine. Mentre nella seconda parte, più estatica, l'autore descrive il paesaggio deserto sotto i primi bianchi fiocchi di neve. A voi la montagna desolaio. Vi ringraziamo per l'attenzione e buona continuazione di serata a tutti. La montagne se désolée, et Dieu s'est parmi l'eau.